Magia Magia pura Un saluto a tutti Dai due tenori In questa speciale puntata Ci sarà poter fesso Quando mai è stato intelligente Aldo? Buona visione Seguiteci Harry Potter C'hai rotto i coglioni Basta Sono stufi Stufi Aldo te la dico io Ormai ha 40 anni E fa ancora il bambino Lui trucca la sua scopa Anziché il motorino Ma come tutti i ragazzini Della sua età Quante pozioni magiche Ancora si verrà Oh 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 A lui il mione Gli smuove l'ormone Oh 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 Che non si dica sia solo un'amica Mi hanno sfrattata dal mondo della magia Perché non ne combino la giusta A presto A presto Quegli occhiali lì Perché? Perché? Perché è sempre stato fesce Perché non c'è la fesce Perché non c'è la fesce Potter si fesce perché non tini la fesce Sei dentro a quel passaggio segreto Non andrà Niente Oh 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 Per cortesia falle qualche magia Oh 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 Cantiamo in coro Oh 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 Grazie a tutti